aggiunto l'effetto sonoro delle sostanze. Ma è anche tipo le risate del pubblico. Appunto.
Ma voi dovete andare via dopo? Adesso? Se non vedo nessun altro faccio vedere.
Da solo, il problema è che devo darmi a lavare anch'io. No, no, mi serviva solo qualcuno che mi portasse in Avessi il tempo lo farei anch'io, c'è una che mi dà poco. Che li portano due giù, ma non posso. Sono sotto conto. Sì, cioè sarebbe gradito, però se dobbiamo fare noi, solo che quelli che si stanno lavando da mezz'ora. Una bella multa. No, è perché mi sono trasferito però sono venuto a quest'anno sì, vediamo come va, intanto un contratto. Facciamo un po' il commentary. Ragazzi, siamo qua. Ok, ci siamo? Facciamo un po' di telecronaca, becca. Io ti tengo i punti. Vai, bravo. Oh, aspetta. Eccolo! Quindi sono ospiti. Bravo. Ciao ragazzi. Ciao, bello. Buona continuazione. Ciao ciao. Ciao. Grande difesa. Fabio. Punto. Punto. Becca stava segnando male i punti. Ah sì. Ah sì. Cosa dice lei? Balsamo di tigre. Silenzio stampa. Ecco. Questa telecamera non è un po' zoomata, un po' troppo zoomata. Vabbè, alla fine non ho detto grande spin. Sì, sì, Assolutamente. Di Emiliano Biavato. Con o senza zoom si vedeva. Con o senza zoom. Samba do Brasil. Ripartiamo. Scusate, Siamo stanchi. siamo stanchi. Siamo... Bravo Fabio. Vai, ok. Vivono a casa. Sì. E ci tengo a dire che Pesona
E come è tornato? Non ho tutto. Sì, vuoi venire a commentare anche tu? Ci sei? Aspetta, finiamo questa azione. Il nostro commento è finito.
Sul senso poi facciamo...
Ciao.